Now this is the range of DELEKS cutting heads for both light mowing and also hedge trimming. Now both ranges come in 3 sizes. So you have the AR-100, the 80 and the 60, and you also have the HR-130, 160 and 180. Now all of these can be fitted to a mini excavator up to 1.8 tons. All you have to do is tell DELEKS what model you have and they'll make you a custom adapter. So starting with the HR hedge trimming attachment, first of all, it's precision made in Italy, but what makes it superior is the attention to detail on the area of the crank here. So you have a much stronger wheel, but also you can see there's a very, very high spec spring there, and at the very end of the crank here you can see there is a high precision and industrial rod end bearing, but also the pin is being made in a high precision as well. So there's no chatter, there's no vibration, but also any of these shock loads are removed. So this is going to last in the field much longer. So moving on to the light mowing head, there's a few details worth mentioning here too. So it's made from Swedish steel, which is obviously good high quality and very reliable metal. But also when you actually look at the rotor itself, where you have all these flails, these blades, you can see that they're held on with individual cleats. And the idea of having the 2 pivot points means that if you hit a stone or a bit of wood or whatever, it actually helps reduce the shock load going back into the rotor and back into the bearing. So the whole thing is going to last a lot longer. Bene, questa è la gamma proposta da DELEKS di testate, composta da trince e barre falcianti. Entrambe le gamme sono disponibili in 3 dimensioni. Abbiamo la R100, l'80 e il 60, e poi la HR130, la 160 e la 180. Tutti questi accessori possono essere montati su un mini escavatore fino a 18 quintali. Tutto quello che dobbiamo fare è comunicare a DELEKS quale modello abbiamo e loro prepareranno un attacco personalizzato. Partiamo dalla barra tosasiepi HR. Ricordiamo che è di produzione italiana. E ciò che le rende superiore è l'attenzione ai dettagli nella zona del movimento. Quindi abbiamo una ruota molto spessa, ma possiamo anche vedere che ha un ammortizzatore con specifiche qualitative molto alte. E all'estremità del braccio, qui, possiamo vedere che c'è uno snodo industriale, ma anche questo perno è stato calibrato perfettamente, così che non c'è gioco, non ci sono vibrazioni. Anche tutte le altre parti sono settate per allungare la vita della macchina il più possibile. Passando invece alla testata trinciante leggera, ci sono dettagli che vale la pena sottolineare. La cassa è realizzata in acciaio svedese, ovviamente con standard qualitativi eccellenti, ma anche quando guardiamo il rotore stesso su cui montano tutti questi coltelli, questi sono tenuti da un anello. L'idea è di sdoppiare i punti di articolazione. Questo significa che se colpiamo una pietra o un pezzo di legno o qualsiasi altra cosa, questo permette di ridurre lo shock che andrebbe sul rotore e cuscinetti. Questo sistema allunga la vita della macchina.